vinci a prima, vinci a prima, 2, 1, vai, destra 2, gira, in piega sinistra, 50, in sinistra 3, gira, sinistra 3, gira, come vedete, vai, wow, in piega sinistra, subito destra 3, apre, piega sinistra, subito destra 3, apre, piega sinistra, per destra 3, apre, 100, piega destra, vai, piega destra, sinistra 4, stringe, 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 occhio che stringe, vai, destra 5, lunga, stringe, occhio questa stringe, è mudo, eh Mirko, vai, sinistra 5, subito destra 2, sinistra 5, subito destra 2, vai, è buono, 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 vai, piega sinistra, 50, sinistra destra 3, sinistra destra 3, occhio, vai, è al rosso, destra 2, per sinistra 4, vai, destra 2, questa è destra 2, per sinistra 4, vai sinistra 2, sinistra 2, destra sinistra, destra sinistra, e poi 30, piega sinistra per destra 2, piega sinistra per destra 2, piega sinistra per destra 2, sinistra 2, in destra sinistra 3, destra 3, vai, destra 3, destra 3, sinistra, destra 3, scusami, sporca, sporca, vai, taglia, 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 c'è qua, casa, è la casa, sfiora destra 4, occhio sporca, sinistra 3, e alle gomme piega destra, sinistra 3, e alle gomme piega destra, attenzione Mirko, 30, destra 3, per destra 3 di nuovo, vai, sinistra 2, sinistra 2, 30, piega sinistra, 30, piega sinistra, subito a destra 2, stretto, 50 a vista, e a rosso, destra 1, nascosta, corto poi Mirko, a rosso, vai, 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 c'è fatto, non c'è niente qui, come non c'è niente no, si aspetta, fiare qua è, nooo